Incontravo un signore passata e ci dissi: non da fronte a camminare scalzo. Era stanco, l'ossa rosicate da camola, a tonica sfardata, a bocca secca, e cercava acqua. Facia pietate a vederlo, ma pensando a quello che ne feci più piacere di mentire nel mondo, a vedere a rubare, odiare, assicutare i denari e godere du male di l'altri, vi dico la verità, non mi spuntò una lacrima. E faceva impressioni un picciotto di 33 anni, beggio, alto, ossuto e l'occhi d'ova di palumma figliati in da paglia. Faceva impressioni da tagliatura d'uomo che traseva in do cori, covendo di sciato, in do cori come lingua d'agneggio e crapicchi di madri. Ma pensando quello che ne feci, può piacere di vederne, scippare l'occhio l'uno con l'altro, scurciare l'uno con l'altro, ammazzarne e accantare banneri di vittoria in da panze di morti, vi dico la verità, non mi spuntò una lacrima. Ci disse solo: meglio se non nascivi, non scendevi in terra e non morivi in da croci. Noi altri fossimo nenti, né bambini né sciuri, e manco carne pungiuta di lapi e mangiata di vermi. Fossimo nenti, neglia senza tempesta, e senza trona e lampi in do cielo e terremoto in terra, nendi. Era stanco, mi tagliava e chiangia, come un innocente che chianà o patibolo.